Un'anima dannata appare dall'aldilà e rivela: la Vergine Santissima mi ha salvato dalle fiamme dell'inferno e ora sono in purgatorio. Salve a tutti carissimi, oggi voglio raccontarvi un episodio narrato da Sant'Alfonso Maria de' Liguori in un libro molto bello intitolato Le glorie di Maria, che vi consiglio di leggere nel corso di questo mese mariano e anche dopo. Si narra nella vita di Sor Caterina di Sant'Agostino che nel luogo dove viveva questa serva del Signore si trovava una donna, la quale in gioventù era stata peccatrice e anche nella vecchiaia seguitava ostinatamente ad essere perversa, tanto che, scacciata dai cittadini e confinata a vivere in una grotta fuori del suo paese, vi morì quasi putrescente, abbandonata da tutti e senza sacramenti, e perciò fu sepolta in campagna come una bestia. Suor Caterina, che era solita raccomandare a Dio con grande affetto tutte le anime di coloro che trapassavano all'altra vita, avendo appreso la morte disgraziata di questa povera vecchia, non pensò affatto a pregare per lei, ritenendola, come tutti la ritenevano, dannata. Ma passati 4 anni, un giorno le si presentò dinanzi un'anima purgante che le disse: «Suor Caterina, che mala sorte la mia! Tu raccomandi a Dio le anime di tutti coloro che muoiono e solamente dell'anima mia non hai avuto pietà?» «Chi sei tu?» disse la serva di Dio. «Io sono», rispose, «quella povera disgraziata che morì nella grotta». «Ma come? Tu sei salva?» riprese Suor Caterina. «Sì, sono salva, per misericordia di Maria Vergine». «E come?» Quando mi vidi vicina alla morte, sentendomi così piena di peccati e abbandonata da tutti, mi rivolsi alla Madre di Dio e le dissi: «Signora, tu sei il rifugio degli abbandonati. Io sono adesso abbandonata da tutti. Tu sei l'unica speranza mia. Tu sola mi puoi aiutare. Abbi pietà di me». La Santa Vergine ottenne per me un atto di contrizione, morii e mi salvai. E la mia regina mi ha ottenuto anche un'altra grazia, che l'intensità delle mie sofferenze abbreviasse la durata della mia espiazione, che avrebbe dovuto prolungarsi per molti più anni. Ma ho bisogno di alcune messe per liberarmi dal purgatorio. Ti prego di farmele dire e ti prometto di pregare poi sempre Dio e Maria per te». Suor Caterina fece subito celebrare le messe e dopo pochi giorni le apparve di nuovo quell'anima più luminosa del sole e le disse: «Ti ringrazio, Caterina. Ecco, io me ne vado già in paradiso a cantare le misericordie del mio Dio e a pregare per te».